Quattro sport per quattro amici, Diana Rossini. Quando suona la campanella il giovedì, genitori, tate o nonni sono qui. Il sole splende allegro ed è finita la scuola. Tutti fuori, cuccioli, che il tempo vola. È ora di correre, di giocare e di saltare o di andare in piscina per nuotare. E nelle scuole degli animali si fanno le cose tali e quali, come quelle dei bambini, tipo la nostra, la scuola Mazzini. E così sono pronti a giocare, quattro bravi amici senza litigare. Miele Coniglio, veloce ciclista, per la fretta è caduto là in pista. Svelto svelto, dalla bici si rialza, mentre davanti un pallone gli rimbalza. Lo ha tirato Brick, l'ombrico calciatore, un colpo di testa da mago del rigore. Arriva in ciabatte e cuffia Verdina, Grazia, la rana, che sta andando in piscina. Intanto Lia, agile farfallina, fa una ruota e si avvicina. «Solo il calcio, ascoltate me, è lo sport più bello che c'è», dice Brick, l'ombrico calciatore, ai suoi tre amici del cuore. «No, ti sbagli, è la bici che rende tutti molto felici». Indovinate chi ha parlato? Miele ciclista che è appena cascato. Voi scherzate per dindirindina, è una meraviglia sguazzare in piscina. Grazie alla rana non vuol discussioni, il nuoto è adatto a tutte le stagioni. Rimane in silenzio Lia, ma fa una verticale, due capovolte e un salto mortale. Ognuno dei quattro ha proprio ragione. Ogni sport fa crescere davvero benone. Hanno tutti qualcosa di molto speciale, uguali e diversi come coriandoli a carnevale. Il calcio è un gran gioco che si fa col pallone, si gioca in due squadre, se fai gol sei un campione. Certo, i passaggi sono importanti e i difensori, non solo gli attaccanti. Ma anche se sbagli ci puoi riprovare e con un sorriso tornare a giocare. È bello vincere insieme agli amici e stare insieme allegri e felici. Rispettando le regole del gioco si diventa più bravi di un bel poco. Far salti e piroette sulla trave fa sentire sicure e sempre più brave. Ad ogni ruota e ad ogni verticale i compagni ti guardano in modo speciale. Ma anche se cadi ti puoi rialzare e sorridendo tornare a giocare. È bello saltare insieme agli amici e stare insieme allegri e felici. Rispettando le regole del gioco si diventa più bravi di un bel poco. Il nuoto si impara al mare o in piscina, senza paura di tuffarsi nell'acqua freddina. Si nuota anche quando ti pizzicano gli occhi, a stile, a dorso o come fanno i ranocchi. Ma anche se bevi puoi ricominciare e sorridendo tornare a giocare. È bello nuotare insieme agli amici e stare insieme allegri e felici. Rispettando le regole del gioco si diventa più bravi di un bel poco. Niente è più bello di una corsa in bici, sulla ciclabile insieme agli amici. Persino se piove è bello pedalare e con il sole ancora più spettacolare. Ma anche se cadi ti puoi rialzare e sorridendo tornare a giocare. È bello correre insieme agli amici e stare insieme, allegri e felici. Rispettando le regole del gioco si diventa più bravi di un bel poco.